Un uomo, un musicista, torna nel suo paese per ritrovare l'ispirazione. Un ragazzo vuole lasciare il Marocco e dimenticare la musica. Le sue canzoni parlano di sentimenti antichi che lo tengono legato al suo paese. Si incontrano, si aiutano. La loro vera anima è la musica e non la possono abbandonare. La ricchezza, la varietà della musica marocchina, conserva la magia della tradizione e ha la forza di un popolo giovane con l'orgoglio delle sue radici. Sound of Morocco, l'energia e la vitalità che batte al ritmo del suo cuore. Sound of Morocco, un film, una emozione.